Lì, cantando l'italiano. Complimenti, veramente l'azienda. Vai, vi lascio il palco. The Blacks! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Questa è la Wilde, la nostra prima pezza della serata. Siamo già pronti, scartanti. E quindi? Il prossimo pezzo si chiama Nuovi Libri ed è il pezzo che troverete nel cd. Esatto. Nuovi Libri. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.